Musica Strada vecchia, luogo Worcestershire Bello da parte tua scappare via mentre le streghe attaccavano Stai scherzando? Sono scappato quando quei tizi si sono arrabbiati Ehi comunque sto morendo di fame, ci sarà del cibo qui intorno? Certo, guarda quant'è erba Ciuchino? Ah, tocca Ciuchino Più che altro tristezza che Ciuchino c'ha solo un vestito Scusami eh Tazze regalo, cinque colpi di grazia Trova tutto il cibo Trova tutti i trofei, fantastico Vabbè, vabbè E basta un po' La miseria Ehi, in arrivo, statene buone invece Aia Bastardi Sono pur sempre un animale, questo è un maltrattamento Vieni qua È il colpo che faceva nel du... Ah, è una capriola, non capivo, giuro L'ho visto volteggiare e ho detto che sta facendo Ciuchino Alcune casse non si rompono, vabbè sono immortali alcune casse Ecco fatto Vieni qua Che ti ammazzo subito Dai Ma statevene buoni va Allora, abbiamo scoperto che quelli che lanciano le cose Si colpiscono fra di loro E possono interrompere i miei attacchi incredibili Vieni qua Ecco fatto Però a differenza Del secondo gioco Gli attacchi incredibili non colpiscono Gli altri Ma Ciuchino ha appena mangiato del prosciutto Ma sul serio? Ma non potevano, che ne so, fare una palla di fieno No, il prosciutto si è mangiato Ciuchino Vai via Il colpo così è stato bellissimo Mi ha ricordato molto Cusco nelle foglie dell'imperatore Ok, Ciuchino Non può fare il colpo volante Cioè non può fare il doppio salto, dicevo Però mi può assorbare il trofeo sportivo Ecco fatto Dai Fate i furbi, forza Vieni qua Ecco fatto Volevi fare il furbo, eh Maledetto sportivo delle mie balle Ma là gli ha dato un morso Gli ha dato una mozzicata incredibile E beh, effettivamente è stupido Anch'io non uso l'attacco L1 Ma Quasi quasi lo faccio adesso E ora che cos'è quello? Questo qui ha il mezzo migliore di tutto il Worcestershire Decisamente fuori moda Sì Sto morendo di fame Ah, è fieno Mi ha colpito Il fieno è caduto dal cielo E mi ha colpito Ah, mi è tornato il piccalocchio Scusami, eh Scusami se ti ignoro ma C'è una zona segreta Preferisco andare nella zona segreta Ecco qua Ecco qua il bicchierone Ecco qua un altro po' di soldi Intanto In teoria è una roba del genere In un qualsiasi altro gioco Sarebbe dovuto scappare Invece lui rimane lì fermo Ad aspettarmi Per lanciarmi la palla di fieno Ma è Shrek Ma guarda con che scatti Grazie anche del prosciutto Ce ne mancano altri due di cibi Aspetta Aspetta Ceste in una zona In cui probabilmente Non torneremo Ergo sarebbero potute Benissimo essere Dei contenitori Per qualcosa di nascosto E dai E basta un po' E dai Lasciate in pazzo Ciuchino Maledetti sportivi Ecco fatto Volevi eh Colpirmi Una mozzicata Santo Dio Faccio avere Il colpo del ciuccio E sai cosa Su sto tizio E ora Uso la L1 Donna mia che testata atomica Ciuchino Forza Ciuchino Muoviti Ah calmo Calmo che ci sono un po' di Un po' di soldi Ecco fatto Eh sì Calmati Tu e sti lanci Incredibili A parte quanto fieno Hai C'è qualcosa qui No ovviamente Aia Aia E basta un po' E basta Queste Penso siano mele Basta un po' Sono pur sempre Un animale Io eh Questa è violenza Bella e buona Vieni qua Che ti ammazzo Con un colpo E ammazzo anche te A te State in faccia Quanto cielo Quanto mi state Antipatici Dai Ecco fatto Che magari Dentro sti oggetti Si nasconde sempre qualcosa Siamo già Hanno schiantato Dai Quanto siete Coglioni Hai fracassato Il nostro carro Boh Io Ehi Questi sapientoni Sono davvero tosti Ma guarda Shrek Che intanto combatte Con che lentezza Poi sta combattendo Shrek Ah tra l'altro Ho appena realizzato Che Ciuchino Ha solo l'attacco L1 Non ha l'attacco R1 Più L1 Allora io intanto Mi muovo anche In queste parti Che magari Sai com'è Ci trovo qualcosa Di nascosto Ecco fatto E dai Ti stavo colpendo In volo io Esattamente così Eccolo là Un cimelio sportivo Vieni qui Tre cimeli su tre Vieni qua Che ti ammazzo Ecco fatto E Shrek Che tanto sta combattendo Contro uno immortale Quindi Tanto vale Che lo faccio divertire Un pochino Grazie a tutte le sfere Che tra l'altro Sfere che Neanche sto usando Abbiamo trovato Una fatina Bene È tipo L'unica Che abbiamo trovato Fino ad ora A parte nel tutorial Però vabbè Va bene così Dai Shrek Stai ammazzando Una matricola Forza Ce la puoi fare Vieni qua Intanto No E dai Eh Nella buon'ora Aia Ma dritto nelle balle Mi ha tirato un calcio Sono di qua Ero da tutt'altra parte Shrek Ecco fatto Intanto Prendiamo soldi Prendiamo sfere Prendiamo tutto quanto Ecco un altro bicchiere Allora ci manca Solo una tazza E non morire Va bene Finito il livello? Ovviamente Eh vabbè Non importa ormai 1700 monete Vabbè Ovviamente Vabbè